Ladies and gentlemen, ci avete chiesto nei commenti delle Bedwars di giocare insieme con Cervo nelle duo Quest'oggi ci immoleremo per la causa nel server più dannato dell'universo Con i giocatori più assassini, più demoni, più mostri del male che possiate mai incontrare nella vostra vita Per provare a vincere almeno una partita Iscrivetevi al canale che dobbiamo arrivare a un milione Spolliciate, commentate Io vi auguro una buona visione Ah, ovviamente in doppia POV, quindi Bedwars speciale Oh, siamo in Winstreet Quella del nascondino, tra l'altro Ah, questo se non erro è il secondo video di oggi Quando vuole, capitano, io entro nelle Bedwars Entri, entri Allora, obiettivo di oggi, non perderne neanche una Neanche una? Neanche una, capitano Ci hanno chiesto di rigiocare insieme ed eccoci qua Presenti Allora, il piano, il piano Team Rosso Te, Bardi, ti do l'oro Grazie mille, gentilissimo Ricordiamoci di splittare le cose nuove che abbiamo imparato, eh Ok Con questi 12 prendo Mazz Diamante, subito davanti Guarda, ci aspetta Solo che probabilmente questo ci collega ai blu Oh, ti faccio il blocco Bravo Non lo posso, bro, non lo posso toccare Fai quello che vuoi Non posso toccarlo Ok, calma, calma Sta arrivando anche la TNT Oh no Come con la TNT? Eh, non lo so, immagino quando salgono così Ah, glielo ho rotto il letto, glielo ho rotto il letto Goto, andiamo, andiamo allora Goto tantissimo, andiamo Vai, vai È il momento nostro Andiamo Provate a fottere col team sbagliato Bro, bro, bro da me Eccomi Bello, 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 impanimato L'altro Morto Arriba il verde Il verde Potentissimi Io sono morto Li ho uccisi tutti Ho tre diamanti Il mio capitano, bravissimo, bravissimo Chilling, chilling Che sta succedendo? Siamo fortissimi, chilling Oh mio dio, i verdi sono infuocati Bro, sono qui, non infuocati Bro, sono infuocatissimi Bro, sono qui, non so se hai capito Bro, vieni a prendere una mela d'oro È morto? Oh Ti ho ucciso Ha laggato tutto, ha laggato tutto Lo vedo, lo vedo, lo vedo No, l'ho picchiato con... No, sono un pirla Sono io Ci sono io Bro, l'ho picchiato con la bussola Ah, si è buttato, brother C'ho spaccato tutto C'ho spaccato tutto C'è un altro, eh Mi ha ucciso E tu? Va bene Io sono in vita Quindi, 3, 2, 1 Bye bye letto Sì Sì, ma tu mi hai detto di averne ucciso uno Non è vero, eh No, l'avevo lasciato a due di vita Sono già qui, mi sa No, no, no Non c'è nessuno, bro Bro È l'Hilver Vabbè, bro Oh Ma a parte Cheater Ma poi è tutto camperato, bro Allora facciamo che la prima è di riscaldamento Secondo me siamo dei clown Ma parla per te scusami Qui davanti a noi guardalo Solo clown nelle bedward E siamo noi? Ma no a parte che abbiamo eliminato il team blu noi Fino a prova contraria Ho una paura a fare Io non posso abbandonare il tasto shift per dai Sì vai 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 chill ti lascio dei blocchi eh Eccoci chill Nei stepi devi imparare a turbobildare Sì nel vuoto Dividiamoci i compiti chi spacca il letto chi uccide Eh andiamo a caso Aspetta però aspettami Eh non mi ha preso il salto Eh mi ha turbo Indietreggia Però mi tippa indietro questo server Indietreggia Ma dove vado Eh però non abbiamo fatto neanche un minimo di riscaldamento Noi c'è da dire anche questo No bro Che? No turbobildare è una maniera che non ha senso Mi hanno ucciso Mi hanno ucciso Anche a me No Eh sì Bro mi stanno uccidendo Mi massacrano Fatti tutti bro Non è vero Oddio Bro non mi avrà mai Arriva arriva bro Arriva shifta Non posso costruire? Cosa? È finito Allora ce l'hai sotto eh Eh lo so è finito Ma lui non sa Invece sa eh Ha visto la tua scala bro L'ha trovata Dimmi se sale Sì sì sta salendo bro Ti sta salendo esattamente a sinistra tua Ma dimmelo che è già qui Bro ma che caspita di compagno sei Ma te l'ho Te l'ho detto capitano Allora ha visto la tua scala E mi è arrivato all'altra parte Poi ti ho detto Te l'ho trovato subito alla tua sinistra Però poi ha lanciato sta palla di fuoco bro Ma guarda questo Ma che skin è Prendiamo subito il diamante Perché se no qua come facciamo Allora bro sto per spaccare il letto dei grigi Conta eh I grey sono già in base nostra considera Dove vai? Guarda che sta salendo eh Torna indietro Ma come torna indietro? Ci facciamo Non abbiamo gli strumenti Torna a casa col diamante Ok ce l'ho Io uno ce l'ho Uno ce l'hai te? Qui Cosa? Piggialo che io vado ai grey No bro l'hai tirato su una slab È caduto nel vuoto Adesso ne abbiamo due Possiamo fare iron forge direi O armatura Dai facciamo iron forge Dai facciamo iron forge Però dobbiamo farmare Oh è sparito l'oro dalla cassa? O sbaglio? Quale cassa scusa? Eh quale cassa questa? Non ne so niente Ma sì vabbè ma quelli stanno bardando tutto eh Bro sono già lì Corri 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 No i gialli gialli dietro Attento attento i gialli Dove devi tornare in base Torna indietro torna indietro Sta arrivando e sta arrivando eh È già in base nostra il giallo Ci sta spaccando tutto capitano Spacca e spacca tutto Non è vero Come si permette bro Morto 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 Arrivano i grey Io sono l'incaricato per blindarli dentro Però ho capito Io la TNT Io la TNT Sono dentro la loro base? Eh non riesco ad ucciderlo però Cioè No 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 Gli attrezzi io Vieni vieni col piccone ti prego Non ce l'ho ne entivo Vieni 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 ti prego Non ce la faccio sono morto Oh mio dio Però arriva un bianco Ci ha spaccato il letto Ma scusami ma come Eh l'ho visto adesso Arriva un bianco Ci ha spaccato il letto Eh l'ho visto lì Gravissimo Gravissimo Sì però tutti contro di noi Possiamo dirlo? Possiamo dirlo e come? Adesso parte il piano del camping Dammi la palla di fuoco No no vabbè capitano Lei è matto complesso però Ma non l'ho fatto io Bro Non l'ho tirata io la palla di fuoco Veramente? Mi stai dicendo il falso No le sto dicendo la verità Mi stai seguendo bro Scappa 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 Vuole il mio corpo Sì vuole Vuole i miei veri Vuole proprio te Puoi girarti e ucciderlo se vuoi Eh vabbè troppo tardi Va bene No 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 Troppo tardi bro È fortissimo Dream Dream è partito Devi bloccarlo eh Se non è finita Bro ma che blocco È scivolato È scivolato Sei in vantaggio Puoi tornare in base Puoi tornare in base nostra Bello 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 Mi stai seguendo ancora? Sì ti stai seguendo ancora Faccio armature di diamante Sono matto Eh ma ce l'hai dietro Devi far veloce Dai 10 Prendi una mela d'oro se puoi Sta arrivando Sta arrivando Sta arrivando Cicci Full cipro Goal sta arrivando eh C'è la spada di iron Arriva Schioppalo Let's go Sono entrambi lì eh Però me li faccio entrambi Oppure sono pazzo E faccio una mossa Arriva Corra Corra Cosa mi ha laggato indietro Bro non mi ha lanciato però eh Oh no ci sono gli hog rider C'è il team degli hog rider bro Beh prendo i shears Dimmi Sono già dai blu io eh Ma siamo al centro Andiamo Pessima mossa Ok Io arrivo con due smeraldini Non facciamo molto però È qua Caduto Va bene Io sono qua in base Quasi Spada potenziata mi uccide eh No no sono qua in base bro C'ha uno di vita Eh non posso venire però Tu stai scherzando spero No Madonna lagga tutto Che schifo Vabbè non mi ha rotto niente eh chill Tu non ti puoi allontanare senza blocchi però Sì ma guarda qui cosa ho preso bro Doppio smeraldo Si è matto in culo Se fai fuori quello è tu eh Del duco di no Right here right now Bello bello Sono lì eh Non c'ho palla di fuoco di supporto L'ho missata Poca vita quello dietro Uno è caduto come un polazzo L'altro poca vita se vuoi jumparlo Assolutamente sì che lo voglio jumpare Top Si ma un demone eh Blu eliminati È vivo? Io no E lui? Sì Adesso è la fine dei suoi giorni Guarda si è poppato dei diamanti eh La fine dei suoi giorni Morto Non mi sembra Ora sì Morto Allora Chi mancano? Gli azzurri Mancano i pink Mancano i grey I white più pericolosi di tutti perché non hanno letto quindi sono mini vaganti eh Ma io poppo una pozione di invisibilità da tenere nell'inventario Suppongo che tu abbia fatto qualche casino Sono morto intanto per iniziare Però ho ucciso anche lui Gli ho scoperchiato mezzo letto eh Io sono invisibile ma mi faccio il bianco Eh capitano ho perso l'arco mi dispiace dirglielo Se mi dai indicazioni proviamo a impaninarlo È morto Però è qui Vada aggressivo eh Ci sono eh Vada vada Ci sono anch'io Gli salto addosso in testa in questo momento Ah bravissimo Cosa? Cosa ho visto? Eh l'ha fatto bro Ho 8 di vita non può salvarsi Passo di qua Easy Easy Gray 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 Sono cavalli sciolti Sono pazzi eh Sta arrivando proprio folle bro Quanto? Ma non sa che sono dietro di lui È sul ponte all'inizio Ma non sa che sono dietro eh Oh no No bro I roz hanno la base? Sì E sono lì da te? No E dove sono? Non lo so Oh no è qua In che base? Oh Oh Bro Che fuga Ma è possibile che le bedwars sono diventate queste? No abbiamo perso il letto bro In che senso? Oh no Oh no Eh gli azzurri bro Hanno fatto un mega giro Azzurri riesci a venire? Eeeh Da dove? In base loro? Sì andiamo lì Aspetta sto shoppando Allora ho tre palle di fuoco Posso prendere un po' di frecce Posso prendere un po' di mele d'oro Posso prendere l'invisibilità Bro posso prendere l'invisibilità Bro tu non hai capito che cosa ho fatto? Cioè Questi stanno per morire bro Chi questi? Gli azzurri Gigi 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 Non lo so Non lo so Come si è messo? Vicino Sono vicino alla base di rosa Ok allora io torno al centro adesso Io posso comprare un'altra invisibilità se serve Prenda prenda perché può essere utile È come se vale per due così Eh sì il problema è che lei ha solo una vita Ah tu sei morto Da almeno un quarto d'ora Bro Bro ma cosa stanno facendo? Ma questo non dovevo scoprirlo ovviamente Cioè adesso cambia tutto quello che devo fare Bro i grey stanno facendo una roba che non ha senso Sono blindati in base E stanno continuando a fare strati di letto Ma intanto quello perché mi Lasciatemi il mio camerino Lasciatemi la mia privacy Adesso poppo Sono invisibile no? In teoria Vado? Io credo che l'ender per siano stanno sentita Credo che ti abbiano individuato L'hai ucciso? L'ho ucciso? Arriva l'altro L'hai ucciso? Bro sono all'ossidiana eh Ce l'hai dietro? Ah ce l'ho entrambi attento No ho lanciato una perla Va bene calmo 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 Ce n'è uno solo l'altro è morto calmo Ma da sopra da sopra attento Bro MLG Ragazzi questo video Ho preso 14 mili d'oro Solo per questa giocata Incredibile Cioè il tipo è caduto in questo monobuco Che c'era qui? No bro bro c'è un golem Sul loro Sulla piramide No hanno pure i golem Ecco quel golem compro Sì due minuti e mezzo dura ancora il golem Non c'è il ponte Ce l'hai a sinistra bro Ce l'hai a sinistra Lo so bro lo killo lo killo Passa di là Non inseguirlo Pappa una mela Pappa una mela Quel tipo ha tre smeraldi eh Ok bro io ho 22 mele Sta per prendere il quarto e il quinto Non c'è arrivo Ehi Ehi Ha quattro smeraldi eh C'è compagno C'è compagno a destra Stai attento Morto è morto Vai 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 Citta citta bro Scappa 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 Ha preso? No Scappa scappa Ha messo un golem Scappa scappa Metti il tuo golem No no non ce l'ho Io sono il capitano favorissimo Ti ho preso con l'arco Scappa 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 Ho un mezzo cuore Ho un mezzo cuore Lo vedo lo vedo Puoi salire lì Puoi salire lì Continua a correre Continua a correre Ho messo? L'hai messo però Va bene va bene Sta tornando L'importante era spaventarlo No Bro Va bene va bene va bene va bene È distrutto Hai capito la piramide Sì ma il problema è che C'hai mai visto cosa hanno fatto bro C'era Travis Scott già che cantava Su quella piramide C'è Però sono già dai blu Prendi piccone Prendiamo piuttosto Vai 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 Prendi piccone Prendi piccone bro Diamantino prendiamo eh Eh ci metto un po' ad arrivare però Ammaninude Bro per forza Ammaninude Non se ne sono accorti eh Oh mio dio Full chill Full chill Tienili occupati Sono fortissimi Ti hai ucciso No bro mi mancava un pixel Dai Ma davvero? No ma Sì Eh bro ammaninude Eh bro pensavo che ce l'avresti fatta Se no lo spaccavo io invece di combatterli Dai vieni giù Ucciso Vai Ma dove vado non ho il piccone Tieni giro ce l'ho io Vai Me ne vado con un botto di roba Uno killato Sono morto Sono morto da 200 blocchi Va bene va bene Sei diamanti Sto sudando Lei ha poppato come al solito Tutto C'è sto vuota Tutto asciucciato Tutto in mano Ho tutto in mano Tutto Provo c'è Provo Ci ha rotto tutto No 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 Vada che lo mazzuoliamo bene bene Morto Fatto fatto Pro fatto Vai Arriva l'altro Non importa Non importa Ho 17 smeraldi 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 Cosa? No scusa Ferro Oro Che cazzo Ho 17 smeraldi Pro mi serve uno di oro Ok Il giallo è ritirata Questo è un pagliaccio bro Ci sei? Ti fidi di me o no? Ci sono Eccomi qua Ok Vado in base a loro? Vai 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 Io bombardo bro Sto andando Sono lì Preso eh Cosa? No C'ho l'uscirsi in mano Aiuto Bro Abbiamo perso il letto L'ho visto Ok Però siamo vivi no? Si No bro mi fa mi fa mi fa No torni indietro Tutto nel vuoto Chi? Lui o te? Io Oh no E ora? Ho fatto una pollata Allora c'hai a destra Il giallo A sinistra il bianco Tu stai andando dal giallo È proprio lì lo vedi? Mi sono preso i due diamantini Si sta venendo a prendere Bello Perfetto è morto Easy Easy Ehm Mo ci sarebbero da pushare I grey Ah ma il bianco è Senza letto Si si è un cane sciolto I grey hanno fatto la torre Di Travis Scott Prendo maniac miner 2 Nel dubbio Si piglielo Distruggiamo tutto In un secondo Però se aspetti i rossi Si stanno fightando con i grey Arriva il bianco Dado Bella bella la presa Questa no Non è un'altra lui Poppato mela Si è poppato È invisibile È dietro di te Lusso Lusso È sul ponte Bravissimo Non fai tare Non fai tare No no Tutto ciò serviva solo per scappare Occhio palla Disgraziato che non sei altro Pro palla Bro me lo devi dire Ho capito Pro palla La velocità della luce Bravissimo Colpito Bro quanta che ha mezzo cuore quasi Ma si ha 16 di vita Infatti ho detto quasi Ma è molto lontano Vabbè occhio che ha poppato la meladoro Sta arrivando arrabbiatissimo Con 24 cuori Sta arrivando Oh lagga tutto Sta arrivando bro Palla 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 Occhio enderpearl Bello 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 Lusso lusso bro Lusso Bro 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 Pontifica Pontifica Hai un cuore Sei morto Bro Non può non morire No bro Non può non morire Dancia verso Quattro palla di fuoco Quattro frecce No non ha senso Bro Poi chiedono Perché non fai più le bad wars Ma ti rendi conto cosa? Iron golem Quattro palla di fuoco Dov'hai? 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 Aspetta un secondo Aspetta un secondo No no gli acqua stanno andando via Non mi hanno visto Ora o mai più Non ti hanno visto Ok vai vai Li killiamo anche? Rotto Andiamo a killarli bro Aspetta Ok becca che l'armatura Bello bello Mi prendo subito Pam pam Questo sapeva un po' di cose Sapeva cose Ma è morto? No Dov'è? Qua Non rischiamo di perdere però anche noi il nostro letto Cioè Si Ah Ah Ho fatto due final Noi siamo morti però Perché? Perché c'erano spaccato il letto bro Vabbè io ho fatto due final bro I verdi mi stanno chasendo Arrivo dove sei? In base degli acqua Tu dove sei adesso? Ma vaffanculo tu sei morto Si bro ma da quando abbiamo pushato i Mago Gli acqua Bro ti è spawnato dietro Sei morto Bella Un'altra un'altra cacciala Bro ha quattro cuori Ha quattro cuori è morto Vai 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 Puscialo Sta a scappare Puso Bello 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 lo fai cadere lo fai cadere Vai vai Uno è morto È morto è morto è morto è morto Il bello è finale bro finale Anche la final La svolta ci sono solo due grey Intanto sono separati bro Questo è un bel è bello fluido Che vuol dire? Eh bro che c'ha le movenze fluide Ballerino ballerino Ti stanno per fare un panino bro Cioè? Dimmelo Uno te l'ho appena detto Movenza un po' robotica eh Sta poppando una pozione Ender per dietro What? Vai vai bro è caduto Ma sia qua sopra È caduto in alto si Occhio doppia poppata hai perso C'ho il cuore che sta esplodendo bro Però adesso ci prendiamo la rivincita con Ramirez eh No No però Questo non avrei dovuto per niente vedere Però che cosa hai fatto? Ti sei messo davanti nel momento in cui lo farai Sei impazzito completamente Ma che sito è? Ma l'idea Ma l'idea Ma l'idea Ti prendo giù Ma ti ammazzo Era dream era dream Andiamo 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 Tu hai il piccone io nod Fammi concentrare a me su di me Ma andiamo insieme Niente Ho fatto tutto Sono un demone bro Sono un demone Ha zero di vita comunque Devi esplodere Sta scappando È morto è morto è morto Ho visto Oh verde Ehi dove? L'ho fatto l'ho fatto bro L'ho fatto È Roby Roby Rez È Roby Roby Rez L'ho ucciso Bro quanto è che gli ho spaccato il letto quasi? Sono lì eh Sta tornando Ramirez Quanto ci vuole a turbobildare qui? Vada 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 Vi faccio pensare di avere una TNT? Ovviamente non ce l'ho È caduto nel vuoto Vai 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 Ho fatto Ramirez Ottimo La vendetta è almost complete Capitano io mi poppo uno Si poppi quello che è in base È Ramirez Mi fa male Fa male Le palle di fuoco in faccia Pezzo di merda Ucciso Sì Bella bella Qua c'è il compagno Ma il compagno è il demone The revenge Com'è il mio il compagno? Il compagno è il demone bro Ah il compagno è il demone Guarda che mi Guarda te che mi deve fare Sto trick con i blocchi Madonna glieli farei mangiare Hai fatto male Hai fatto male sì Non ci posso credere Non pushare eh Ma fa malissimo Ma cos'è? Spallato spallato È morto Godo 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 Devi cadere nell'oblio Bro Dimmi Guarda la chat No ti prego In bianco davanti che sta scattando Oh Let's go Ma il tipo sbaglio si è suicidato davanti a me L'abbiamo fatta capitano Big chilling Oh mio dio Sto mangiando mele d'oro Come se non ci fossero domani E l'abbiamo chiusa così L'abbiamo portato a casa raga È stata veramente dura Senza condizionatore Questo è stato decisamente impegnativo Se vi siete divertiti Un bel pollicione in su Commentate Schiacciate la campanellina Andate a vedere anche il video Che uscito questo Gelle 14 di Fortnite Qua da sempre tutto Buoni Sì Guardi devo cambiare materasso Perché Questa guerra di letto Non mi piace più No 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 Non c'è modo E comunque è vero Se vogliono le magliette Sul sito 25 off C'è lo sconto Ma gliel'avevo detto nella vanilla Lo sapevano già C'è lo sconto C'è lo sconto Grazie.